Benvenuti a tutti! Siete pronti a godervi una battaglia in pista direttamente da Castello Tempestoso? Pronti alle uova! Non volete finire in una frittata, vero? Sono Sonic! Sonic the Hedgehog! Tre, due, uno, via! Amico, ha scomporto tutti e si prende la testa della gara! Gotcha! Amico deve stare più attento! Ah! Mi sono finita! Oh no! Cosa? Oh no! Cosa? Miammi! No! Oh no! Oh no! No! Questo Taze l'ha sentito! Pericolo! Eggman è in fase All-Star! Ecco che arriviamo al secondo giro! La gara entra nel vivo! Eggman lancia i suoi razzi! Al riparo! Now, allow me to move to my latest creation! Il haggibieto non ha impietà! Ed è tuo amico che arretra clamorosamente! Che colpa, Sherry! E le prende! E le prende! Ok! Ultimo giro! Spoderate il vostro piede pesante, piloti? Amico non riesce a mantenere la sua posizione! E mi ha preso il martello picco picco! Brutte notizie per gli altri piloti! En aumentate il suo passaggio ha riposo! Che non è possibile! Ernie! Più è in giro! Come lo so! L'0-5-4-1-0-1-0-1-0-1-0-1-0-1? E mi ha introdato! E l'3-2-0-1-0-1-0-1-0-1-0-1-0-1-0-1-0-1-0-2-0-1-0-1-0-1-0-1-0-1-0-1-0-1! E mi ha introdato il nostro passaggio! Riusciranno a reagire? Sonic vince! Grandissimo! Sonic the Hedgehog Benvenuti appassionati! I'm Sonic! Sonic the Hedgehog! 3...2...1... Via! Sonic c'è! Sonic c'è! 16...1...1...0...1...1...1...1...2...1...2...1...1...3...1...1.1...2...2! E che viene sorpassato! Arrivare! Sento un e intento di fare la mia! Sento un pochino! Come pure il pezzo! Ehi! Ora mi ricordo perché sono andato in pensione e ho iniziato a fare il commentatore! Sento un pochino! Come pure il pezzo! Ehi! Hai capito? Ehi! Sonic, fate All Star! Sì, Sonic è tu! Sonic, usala All Star! Io che pensavo che Sonic fosse rinunce prima! Sonic, usano, non è un'altra cosa! Amico, in testa! Amico, in testa! Čton va a scattare! Oh, stavi in gioco, gente! Allacciate le cinture, amici! Eggman, lancia i suoi razzi! Al riparo! Ancora uno! Metteteci il cuore! Ultimo giro! Andiamo! Siete sicuri che qualcuno abbia voglia di vincere? Ai ai, perde terreno! Andiamo, soldato! Amito, non riparava stessa mossa di fretta! Grande sorpasso di Shadow! I piloti sono molto distanziati! Qualcuno è rimasto indietro! Il vincitore è Sonic! E la bolla impazzisce! E la bolla impazzisce! E la bolla impazzisce! B Sampai! E se si conquista il primo posto! Sampai! Sampai! Questo farà trezzare gli aculei a Sonic! Sampai! Vincente, Preci! Ottiva, elegante uomo! Benvenuto, Eric! Il pezzo accidente a Stafford Star di Pink spazza via gli avversari! Mi soccine! Abbiamo un tiratore scelto in pista E non lo sapevamo Un incontro giro Parti così Questa è il nostro nuovo Mario Sanitista, gente Torno per voi Sonic, sprezzate la città Super Sonic Now I'm serious Sonic ha perso la sua posizione Male, male Guardate come se ne va, Sonic Non troverai a fermarlo Il dottore assaggia un po' della sua stessa medicina Wow Ce ne passa tra il primo e l'ultimo Non c'è che dire Un colpo letale di Shadow Oh oh Amy è in passio Stato Ogni giustificato in arrivo, gente Ultimo giro Sì E partiamo solo Shadow si fa l'arco attraverso il corpo Amy dimostra di saperci fare con il martello Amico, questo colpo lo sente Samba, ti senti E la prendono comoda Svegliatemi quando cominciano a guidare sui Abbandonato a se stesso Samba, ti senti Sama, ti senti Grazie a tutti! 3, 2, 1, via! Geno produce la gara senza alcuna fatica! Ti assicuro che fa male! Grazie a tutti! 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 Amico sta dormendo e si fa gabbare! I piloti sono molto distanziati! Qualcuno è rimasto indietro! Colpo da K.O. di Emi! Siamo l'ultimo giro! Allora va la spaccato! Ehi! Ehi, è il sei ucciso intero per un pelo da quello scontro! Ehi, è il sei ucciso intero per un po' più piano! Andrì! Non andrete all'indietro! Andrete all'indietro! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!